Misure di sicurezza eccezionali per i grandi eventi in programma a Padova e potenziato il controllo degli obiettivi sensibili. Dopo l'attentato terroristico di Barcellona, nelle scorse ore si è riunito in città il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica. Forze dell'ordine e amministrazione comunale si sono confrontate sulla necessità di vigilare soprattutto le manifestazioni che richiamano grandi concentrazioni di persone. A pochi giorni dai fuochi di Ferragosto, che hanno riunito oltre 66.000 persone in Prato della Valle, altri grandi eventi sono in programma a Padova, soprattutto concerti. La prefettura ha disposto un nuovo monitoraggio delle iniziative, predisponendo un innalzamento della vigilanza secondo le nuove disposizioni arrivate dal Ministero dell'Interno. Massima attenzione anche per gli obiettivi sensibili, confermate le misure di controllo per i siti d'arte e cristiani a partire dalla Basilica del Santo e dal Duomo. Prefettura e amministrazione lavoreranno assieme per gestire le manifestazioni dove è prevista grande affluenza di persone, in modo da mettere a punto piani di intervento che consentano di innalzare le condizioni di sicurezza.